Senti, si ordiniamo subito la benza come ieri, che c'hiamo pochissimi litri, dammi 300 de benza One con i suoi 4 dollari al giorno, non molla One, non molla Ah, noi scassiamo proprio davanti gli sbirri, gli sbirri muti Gli apro la macchina pure in faccia gli sbirri Questi sommatti c'hanno la peggio roba, 6 dollari Vabbè, butti via, un pacchetto di patatina gratis La maledizione del car wash, ma secondo voi posso aprirlo in volo? Ah, cazzo, non si può, sarebbe stato ilare, sarebbe stato molto ilare Dai, oh, che mi devi portare la benza con sto cappello de merda Coglione Audi? Audi? Oh, viva l'America, sui Sesso, no Già gli ho aperto, se no gli aprivo un'altra porta E lui muto, eh, sto zitto Allora, dai, dammi qualcosa di ciotto da riparate Voglio fare del... Cioè, la roba è ciamo di meno Ma sei proprio un grandissimo Cioè, sei proprio un grandissimo fio di una puttana Dei posti non suzzurre il latte E poi, guarda, doppia siringa Che ce ne abbiamo contate Cazzo, dobbiamo andare per gli altri... gli altri stronzi Questi come stanno? Stanno ancora in forma Dai, sti cento... sti cento dollari da scassinata Ci servono come il pane... Proprio quello appena sfornato Quello bello Yes Insegna birra per due Oh, ma che hit è insegna birra per due? Oddio Cazzi, ma è una hit insegna birra per due E tocca a ficcarlo... Oddio Ma che bello è? Ma è pulizia E poi metti uno qua così per il meme Allora, che cazzo temmo fa? Tocca da una sporverata che one... Boh, starà a scopasse Charlotte dietro di van Allora Poi Benza ce l'avemo mo S'annammo a ordinà Un po' di robetta Però prima Se famo Se famo il parcheggio nuovo E basta Ma l'officina siamo pieni Ma a parte ste due cazzate Però siamo abbastanza gonfi C'èmo 600 dollaroni Potremmo ordinare qualcosina di nuovo, sì Allora, di sicuro ci servono alcolici Sigarette Oh, i cappelli quelli lì stanno stupido Pia del cappello blu Quel cazzo di cappello de merda blu Non vuole nessuno Oh, pasta abrasiva in sconto Batterie non tanto in sconto E come ancora 55 cazzo a Jujutsu Kaisen No, non me le compro So matto Toccherebbe un attimo chiude, in realtà Toccherebbe un attimo chiude No, so matto So mezzo matto, me so Anzi, so tipo fuori di testa Chuan No, lui è andato a riposasse Brutto figlio di mille puttane Ma guarda che fila la cassa Dai Ma tutti per una lattina Ma sono venuti tutti per una cazzata Favamo sti due prima che titta Ma che avvenza Tocca vennero Guarda che pazzo che so Ah, sì, so matto, eh Gli arziamo così un po' a scappare Eeeh, sì Così non si può dare Aaaaaah Una candela, una ruota e due specchietti Ma vabbè ci si mette di più Allora Oltre che tocca a Napoli È un letamaio GJUAN GJUAN Non vuole lavorare GJUAN GJUAN di merda Vai a sgobbare, coglione Questo che pa... Questo minigioco è un tumore Rispetto alle altre cose Cioè ci vuole tipo troppo Cioè ci vuole tipo un'eternità Per cambiare sta minchiata Perfetto Tre bomboloni al sugo Perfetto Perfetto Via dal cazzo Perfetto Via dal cazzo Butta questo Arrivo, eh Eeeh Oggi è un po' una giornata di merda, signori Niente Eh, mi mettono le cose buggate E questo tilta E allora vaffanculo a te, famiglia Porco Dio Ho pure messo il... Mamma mia È il turboleta maio Mamma mia No, aspetta, aspetta Famo que... Eeeh No, mi do sbrigà Gli ufficiosi Spero che Charlotte si sia riposata Stanno tutti in forma Pagala subito Pagala subito Pagalo subito Poi Fammi subito la cassa Combustibile E pulisci Poi Consegna Cioè servono robe nove Allora Ho visto Manca un succhi Riserve Poi sepiamo Un, due Tre E quattro Poi sepiamo Un, due Tre E quattro Merda Questo C'è un cazzo Senti come stanno a tirta Sono tirta Sottistatissimi questi Yak Stanno tutti avvelenati Mi sta scendendo la popolarità Stecca Bravo Chuan Sbrigiamo Sardana pulita Chuan Che è una merda Malefico Dio Dieci cristiani alla cassa Prende in teoria Cassiamo Mamma mia Guarda che pietate Sì Quanto che sto a pulire pure io In due non In due non In due non si pulisce Questo letamaio In due non si pulisce C'è troppa Il signor poliziotto È tutta una messa in scena Ma questo Do cazzo è passato? Ma? Ma do cazzo è passato questo? Eh col fatto che te butta una roba per terra Sì è il tumore finale Ti sei accorto che hanno tolto il serpente? Ma perché hanno pacciato sto gioco? L'altro ieri E hanno tolto il serpente? Beh sì In effetti non aveva nessun senso Quel serpente di merda Cioè Serviva solo a fare un macello Allora Mettiamo un po' di robe da mangiare Sai piazza tutto sta roba Perché tanto Non è che siamo Pieni Ma il succhili ce l'avevo? No Allora cominciamo a piazzare un po' del merda Perfetto Dobbiamo riempire un po' tutto Ma che è sto rumore de' merda? Sì c'è modu freezer Per il meme Ma quando hanno preso un cazzo? E da qua? Cioè come l'impressione che questo Asbirei Pum Mostacci tua Ma che fai zozzi? Ma te posso di non zuzure il latte? Vai Joan pulisci Accurata in festa Toccherebbe metterci lui Due mangas Allora che ha riparazione di questo Se compramo stand di torcetti Mannaggia addio Papà questo volevi Tocca comprarse pure sta cacata Tocca pure piasse lui I peluscia Incredible Compramo un cazzo Non ci siamo una lira Quello di dolci è ingombrante No non era ingombrante Era tanto carino Era tanto simpatico il coso dei dolcetti Ma secondo me si vendono pure bene Ma questo come cazzo l'ha ficcato qua? Ah ma mi sa che questo è quello che ho tirato io Pium Allora adesso Ci compriamo Stand piccolo per giocattoli di peluscia Stand di pasticceria E stand piccolo per i giocattoli piccoli Stand per i giocattoli piccoli Sono pazzo Tutti li voglio Allora Cosa di pasticceria era tanto carino qui Ti togli dal cazzo Perfetto Poi Qua ci metti Quello dei giochini Guarda che carino Certo che senti il cesso Che caga lì No E poi che cosa manca? Quello dei peluscia In mezzo al tabacco Non lo so pazzo Non mi sa che conviene metterli qua To Fai tipo una cosa così Pam To Guarda che me son inventato Una cafuna Eh Voglio il peluscia Ho appena messo E poi metti sta luce qua dietro Un po' outlast Però lo sai po' fa' Mo che c'amo pure tutti i stand Mo potremo vendere ancora più roba Grazie a tutti